Finalmente al mare Sous-titres par Juanfrance Sous-titres par Juanfrance Ma cosa stai facendo? Così poca te ne metti e tu sei piccola! Mannaggia a te, mannaggia! Se no, il sole lo sai cosa ti combina? Ti scotterai tutta! Vai, adesso vatti a divertire, a fare il bagno! Sous-titres par Juanfrance Sous-titres par Juanfrance Ragazzi, anche questo video è terminato, spero che vi sia piaciuto Lasciate un bel mi piace, un bel commento, iscrivetevi al canale, condividete questo video dove volete voi Seguitevi su Instagram, iscrivetevi al nome Giavapic qui sotto e da me, mia sorella, alla prossima! Ciao!